Raga sta arrivando un intercity con il 414 Esso qua Intercity E' un'ultima 414 Io raga ve l'ho detto Eccolo qua, arriva anche l'altro treno La 464, la 47 Ma che suono Trasito un altro treno Ma che due Tutti in ebrea che Tutti nella ebrea GTR Che sorpresa che ci fate in Italia